Ciao a tutti, eccomi qua nel letto del fiume Po. Questa volta avevo anche la cam sul casco, pronto per il guado, per filmarlo, invece nessun guado. Il Po è già asciutto, ma d'altronde è normale che col caldo lui sparisca in questo tratto. Sono partito da casa e vado fino a Cressolo per la prima volta, cioè per la prima volta da casa a Cressolo, con le gravel che tanto mi aiuta un po'. Eccola qui, pronta per il suo lungo giro. Sono un'ottantina di chilometri comunque, niente male, con 1500 di dislivello, mi sembra. E adesso Sigla! E naturalmente per andare verso Cressolo, sotto il Monviso, non seguo la strada provinciale, ma tutte queste stradine, le solite di Bai Monviso, che ormai conosco bene. Qua sono in via Volo. Proseguiamo. Ecco il Monviso, cui mi sto avvicinando, ed eccomi a Rifretto. Contadino nei campi sul trattore con la mascherina. Boh, fa capire. È arrivato a San Front poco dopo il ponte. Sul Po si taglia lungo il sentiero, lungo il Po, bellissimo, in mezzo al verde, in mezzo alla natura. Così si fa un bel pezzetto alternativo. Ed eccomi qua, sono praticamente quasi arrivato a Paesana, quindi poi da lì in poi sarà tutto una novità. Che va già bene. 28 gradi 6, ho fatto 27 chilometri e sono le 11 e 19. Secondo paese dopo Paesana e Calcinere, che anche da qui passiamo all'interno per evitare un pezzo di provinciale. Ecco il Monviso, bellissimo, vicino al campanile. 11 e mezza. Una fontana. Bene, bene. Finalmente sono arrivato a Cressolo. Dopo 37 chilometri, 3 ore e 20 ci ho messo. E sono quota 1000. Sono tranquillo,
D'altronde siamo, è di sabato. Cara vecchia persona, quanti ricordi. Ed ecco qua il Po, il solo. Ecco il Po. Qualcosa del casco. Ah, che bella ariete che c'è qua. Paesana, riprendo il bike Monviso, eccolo qua. Vediamo di non perderci. L'ultimo turbo, per fortuna c'è ancora un briciolo di turbo per salire qua. E stavolta ce l'ho fatta a trovare la strada giusta, anche perché questo è uno dei pezzi più belli della Monviso Bike. Ed eccomi a Martignana. Il giro ormai è quasi finito, laggiù c'è Revello, in fondo ancora più in là, laggiù ci Saluzzo, qui siamo a Martignana.
E la storia di oggi finisce dal Po, da dove era iniziata. Qua sono a Revello, in zona Revello, e sono gli ultimi chilometri prima di arrivare a casa. Un viso là bellissimo, qua un po' di acqua c'è e buon. Bellissima giornata, un po' calda però accettabile, dai, non ho sudato neanche tanto. Buon, alla prossima, ciao ciao.